C'è una cellula che operava dal Veneto, una cellula importante che aveva chiaramente, come dire, la gestione di questi canali, più di alcune identità false, di alcuni account, e che quindi chiaramente si era resa responsabile, di questo tipo di business. Un business gestito perlomeno a nord-est direttamente dalla zona di Verone che vedeva come clienti centinaia di veneti che oggi risultano truffati ma che a breve potrebbero rischiare a loro volta perché di fatto hanno acquistato o erano pronti a farlo Green Pass falsi. Questa è la nuova truffa stroncata dal nucleo speciale tutela privacy e frodi tecnologiche della Guardia di Finanza con il coordinamento della Procura di Milano, una rete estesa a tutta Italia con diramazioni regionali. Un vero e proprio business, a tutti gli effetti, per poter avere il Green Pass, eludendo quelle che sono le attuali normative, senza dover quindi fare un tampone o essere vaccinati. Nella sostanza i truffatori, compresi due veronesi, chiedevano 100 euro rigorosamente in criptovalute in cambio di certificati verdi a prova di controllo. La formula era quella del soddisfatto o rimborsato. Non solo, su Telegram circolavano anche vere e proprie testimonianze di presunti clienti come questa. Ciao, ci tenevo tanto a ringraziarvi. Come immaginerai, io sono Novax schieratissimo e ho già il volo per andare a Malaga. Beh, all'ingresso ho presentato quello che ho preso da voi e indovina dove sono ora? In Spagna. Non smetterò mai di ringraziarvi. Quella che ora le fiamme gialle dovranno gestire è una mole ingentissima di informazioni e dati personali. Le perquisizioni hanno consentito di acquisire non soltanto le chat, i nominativi degli utenti che vi partecipavano, le informazioni che questi scambiavano, ma anche purtroppo numerosissimi documenti di identità, dati personali, codici fiscali, per i quali appunto ora è in corso una ricostruzione dell'intero archivio clienti, tra cui certamente c'è una importante clientela anche dal Veneto. Visto lo scopo dell'acquisto finalizzato a eludere la legge, la stragrande maggioranza dei truffati non sta segnalando l'esborso dei 100 euro, un fenomeno che la Guardia di Finanza sta tentando di arginare. Noi abbiamo un presidio fisso proprio a tutela di chi vuole approfittarsi di questa emergenza per arricchirsi indebitamente e o finanziare la criminalità organizzata, perché noi non sappiamo realmente poi chi c'è dietro. E il mio appello è sempre lo stesso, cioè quello di diffidare assolutamente da tutte queste forme, come dire, no, di escamotage rispetto ai canali tradizionali.